Riccardo III è una temibile macchina da guerra. Per 20 anni, prima che diventasse re a sua volta, anche se per un breve periodo, ha eliminato implacabilmente tutti gli avversari della casa degli York. Ora che è giunto il suo momento, alla morte del fratello Edoardo IV, praticamente dimezzerà la sua stessa famiglia per prendere il potere. Già Shakespeare aveva posto l'accento su questo carattere deforme di un personaggio assetato di dominio e conquistato da una passione, tutto sommato, che è più grande del destino tragico di questo eroe. Carmelo Bene in che maniera riscrive questa tragedia? A Carmelo Bene interessa focalizzare l'attenzione sul dramma e sulla tragedia privata di Riccardo III. Ne fa una questione privata e di Riccardo e dell'attore che lo impersona. In tal modo non fa altro che prosciugare la trama, semplificarla, eliminare tutti i personaggi e addirittura l'intreccio della conquista del potere, per lasciare solo sulla scena, una scena funerea in penombra, Riccardo III con i suoi fantasmi. Cosa lascia in vita? Lascia in vita semplicemente i personaggi femminili, quegli stessi personaggi che erano sopravvissuti alle stragi fatte da Riccardo III. Questi personaggi femminili sono Lady Anna, una donna rimasta vedova per mano sua, la madre, la duchessa di York, la regina Margherita, la regina Elisabetta, e con questi intesse un rapporto segreto, intimo, quasi che fossero suoi fantasmi, sue apparizioni, sue fantasie. L'altro aspetto che Carmelo Bene sottolinea è l'aspetto della deformità di Riccardo III, una deformità fisica che è anche in un certo senso la manifestazione di una deformità morale. E così vediamo che a un certo punto la scena si arricchisce delle protesi per aumentare questa deformità, perché Riccardo III ha capito che la deformità è anche un innegabile elemento di seduzione, di fascino. Vediamo che dai cassetti spuntano fuori avambracci di gesso, guanti di gomma, tutta una serie di protesi adunche che servono proprio a dominare gli altri, quindi a rendere più deforme la sua bruttezza e con questo ad affascinare di più gli altri personaggi. Diventa in un certo senso quasi un vampiro che nello stesso momento passa una notte insonne e nello stesso momento diventa l'attore di se stesso. Altro elemento caratterizzante di questa versione televisiva è il fatto che Carmelo Bene ha mescolato in un certo senso le vicende del personaggio Riccardo III con le vicende di questo attore che lo impersona. E l'attore appunto è egli stesso, è Carmelo Bene, quasi sempre in primo piano e isolato da tutti gli altri. Gli altri appunto abbiamo detto sono fantasie e proiezioni della sua immaginazione. È un teatrino da camera, un teatrino privato, intimista, tardo romantico, gotico, lussureggiante di penombre e addirittura di attrezzi funerei. Ed è un teatrino in cui appunto l'attore si sente solo e per vincere questa solitudine, la solitudine della diversità dell'attore, della deformità resa con queste protesi, proietta queste ombre sugli altri personaggi. Un altro elemento fondamentale però va aggiunto ed è la ricerca che Carmelo Bene fa mediante il mezzo televisivo, la sperimentazione vera e propria. Tanto per cominciare una ricerca sul colore, è un colore uniforme di tono plumbeo, monocromatico, un bronzeo lavato che restituisce appunto questa intimità da vampiro della scena. E ancora una ricerca sul montaggio, è un montaggio molto ritmato, molto fratto, molto tagliato, che è giocato soprattutto tra il primo piano di Carmelo Bene, la luce che taglia in due il volto e lo specchio che ne rimanda l'immagine. Cosa esce fuori da tutto questo? Intanto un grandioso recital d'attore e una sperimentazione arrischiata del mezzo televisivo. Dall'altra appunto questa solitudine dell'eroe in chiave moderna, con elementi di parodia e di ironia che non sono da sottovalutare.
dopo questo cosa mai? Il perdono. Sì, la storia ci dà troppo tardi ciò in cui più non crediamo. O se crediamo ancora soltanto nel ricordo, come passioni riconsiderate. Ciò che è pensato può essere dispensato. Penso che né paura né coraggio ci salvino. I vizi innaturali hanno per padre il nostro stesso eroismo. Le virtù ci sono imposte dai nostri osceni crimini. Perché io non spero più di ritornare, perché io non spero più di ritornare. Perché dovrei rimpiangere l'abusata potenza del mio regno? E prego di poter dimenticare queste cose che troppo discuto con me stesso e troppo spiego. Poiché io non spero più di ritornare. Guarda, guarda il mio sangue, come cola per terra. Ma
Ma tu non vedi il sangue di Lancaster come dilaga? È un mare. Non vedi come piango la morte di mio padre? Non vedi come la mia spada piange? Non vedi che voglio fare piangere tutti? Io che non ho pietà né amore né paura. Enrico VI ha detto proprio il vero sul mio conto. E mia madre che dice, mia madre? Se non che venni al mondo con i piedi avanti. Già mi rivedo tutta la sequenza. La levatrice tutta istupidita, le donne a gridare. Gesù, Gesù, difendici, è nato con i denti. E questa preannunciava chiaramente che avrei ringiato e morso e fatto il cane. E se l'inferno mi storpiò la mente, il cielo mi deformi in proporzione. Non ho nessun fratello, non somiglio a nessuno, io. È la parola amore che dicono divina, si stia con tutti quelli che sono fatti l'uno per l'altro. Io sono diverso. L'inverno dei nostri rancori, a questo sole di York si fa gloriosa estate. E le pesanti nuvole che incombevano sulla nostra casa sono scese. E le pesanti nuvole che incombevano sulla nostra casa sono scese e sepolte nel profondo oceano. Ecco le nostre fronti coronate ora di corona vittoriose. Le nostre armi peste smozzicate, ridotte a monumenti, tramutati, tramutati, tramutati. Tramutati. Gli allarmi nei richiami delle allegre brigate
La guerra spaventosa in minuetto. Marte ha spianato la ruga della fronte. E ora, invece di improccare acciaio per agghiacciare il cuore del nemico, danza con piede leggero nel salotto d'una dama piacente, secondando le note d'un liuto. Ma io a questi spassi non ci son tagliato, né a corteggiarmi davanti a un vago specchio. Sì, così temperato tutto lì. Figlio mio, tuo fratello Clarenza. Che significa? Il re che ha cura della sua persona ha deciso di metterlo in salvo nella torre, in prigione. E perché mai? Perché si chiama Giorgio. Ma non è colpa sua, signora madre, a meno che non piaccia a Sua Maestà farlo ribattezzare nella torre, ma seriamente lo potrei sapere? Sì, quando lo saprò. Riccardo mio. Il re, nostro figliolo, prestando fede a sogni e profezie, ha cancellato la lettera G dall'alfabeto. Dice che uno stregone gli avrà detto che la lettera G l'avrebbe escluso dalla storia inglese. Ahimè, quel figlio mio si chiama Giorgio. Il suo nome comincia per G. Lui è G, capisci? E questa G è un'inezia che, guarda caso, persuade il re Edoardo IV ad arrestarlo. Così. Credimi, buona madre, non è il re, no, è lei. La Lady Grey, Elisabetta, sua moglie. È lei che lo sospinge a questi eccessi. No, non siamo sicuri, Clarenza. Non siamo sicuri. Lady Grey, sei tu la via e la porta. Noi ti serviamo e indossiamo solamente la tua divisa di donna. Noi siamo tutti servi della regina e dobbiamo obbedire. Vai, per la tua via senza ritorno. Troppo semplice, mite Clarenza. Io ti voglio tanto bene che non resisto alla voglia di spedirti in cielo, seppure il cielo vorrà accettare doni dalle nostre mani. Questo fratello nostro come sta? Come sta? Debole, malaticcio, malinconico il re. I medici disperano per lui. Questa è una notizia per San Paolo. Una notizia che mi fa star male. Ma madre mia,
cara, diciamocelo pure, questo Edoardo IV da tempo immemorabile trascina una vita sregolata che lo ha distrutto. Non è niente, Manore, non è niente. Non disperiamoci così, signora. Il re, vedrete, guarirà. Guarirà e presto. Così non fate che aggravargli il male. Distraetelo, semmai. Ditegli delle cose allegre, sorridetegli. Dio, se muore, che sarà di me? Guarirà. Che ne dite, guarirà? Tante, signora, tante belle speranze. E io vorrei sapere che vi ha fatto! Silenzio! Non sopporto queste offese! Chi sono quelli che mattina e sera vanno e vengono a lamentarsi qui del re? Che io sono una carogna, li detesto. Forse perché non so strisciare, e sorridere a vuoto. Forse perché non faccio la civetta, non faccio inchini a pesce, alla francese o scimmiottare. A chi allude, vostra grazia? A te. A te che sei senza onestà né grazia. A te! A te! E a te, e a te! A te. Vorrei sapere che vi ho fatto. Che t'ho fatto. Su via, cognato, siete fuori strada. Siete geloso della nostra sorte. Voglia Dio che non si debba mai aver bisogno di voi. Sì, ma nel frattempo vuole che sia io ad averne di voi. È un'infamia, monsignore. È un'infamia. È un'infamia. Un sospetto su me. Voi negate? Sì, lo posso. E lo può, ma certo che lo può. Che non può lei. Ora basta, vi ho già troppo sopportato. Meglio serva che regina così. Lo può. Lo può. Tu alla fronte di mio padre soldato cingesti una corona di carta e poi per consolarlo gli porgesti uno straccio tutto intriso del sangue ancora caldo e innocente di mio fratello Ratlan, Dio da punita. Che il cielo non si muova finché non siano pronti i tuoi peccati. Sia tu il tuo stesso incubo, tu aborto, tu viva infamia al grembo di tua madre, tu rifiuto dei lompi di tuo padre, tu cencio dell'onore, tu esecrata. Margherita. Riccardo. Margherita. Povera regina dipinta, vana presenza della mia sorte andata, perché spargi il tuo miele su questo ragno gonfio di veleno? Povera Margherita, resti ognuno di voi qua giù in vita, lui e i vostri rancori e tutti
Quanti all'ira di Dio. Ma io che le ho mai fatto? Godete dei suoi danni. È virtuoso e cristiano pregare per chi ha fatto tanto male. È mio costume, è logico, non posso maledirmi da me. Parevami che mio figlio Clarenza fuggisse dalla torre e si fosse imbarcato e diretto in Borgogna. Il mio Riccardo lo aveva persuaso a uscire dalla cabina e a passeggiare sul ponte. E di lì, riguardando l'Inghilterra, andavano man mano rievocando gli infiniti momenti trascorsi nelle guerre di York contro i Lancaster. E su e giù sulle tavole malferme della coperta parvemi come se Gloucester incespicasse e nel cadere lo spingesse il mio povero Clarenza, che s'affannava di salvare lui giù giù dalla murata nei flutti troppo gonfi dell'alto mare, e io con lui. Dio, Dio, che immensa angoscia mi parve l'annegare, scroscio d'acqua, spavento, quale non tumultuava le mie orecchie. Che visioni di morte non m'apparvero, e squallidi a miriadi, miriadi, miriadi di cadaveri divorati dai pesci, oro ancora immense e montagne di perle, pietre preziose, gioie di incalcolabile valore dissipati nel fondo marino, qua e là nei teschi degli affogati, incastonati qua e là dentro le orbite. Diamanti, brillanti, occhieggianti, iosami, qua e là, dispersi. Sentimi bene, Buckingham, mi senti? Prima gli dai un bel colpo sulla zucca col pomo del pugnale e poi lo affoghi dentro la botte della malvasia nella stanza accanto. E si fa la zuppa. E io piango come vuole il rito, il corpo di Re Enrico. Povera e santa immagine di un re fredda come una chiave. Oh, lasciami invocare la tua ombra che ascolti il pianto della misera Anna, promessa al tuo Edoardo, assassinato da quella stessa mano che aprì queste ferite sul tuo corpo, così. Su queste tue finestre per cui la vita volò via per sempre, i miei poveri occhi piangono inutili. Fermi, voi! Che portate il feretro, passatelo giù la salma, furfante detto per San Paolo, faccio una salma di chi disobbedisce. Quale inferno ha evocato questo demone a tormentare questa mia pietà? Mostro, se mai avrai un seguito, possano i figli tuoi rassomigliare i ragni e vipere, incompiuti, deformi, abietti, aborti, verati innanzitempo nel mondo del respiro, tanto orrendi che persino i cani abbaieranno contro se li accosti. E se avrai sposa, la terra sia il suo grembo. Santa, dolcissima, per carità non esser così proterva. Sozzo demonio, vattene. Bella signora, io temo per davvero voi dimentichiate quel pietoso precetto cristiano che vuole che sia reso bene al male e benedizione, che ci maledice. Non c'è belva feroce che non possieda un briciolo di pietà fuori che te, tu che ignori ogni legge in cielo e in terra. È vero, ignoro tutto, ignoro! Ignoro.
E perciò non sono una bestia. Non sono una bestia. Prodigio, quando i demoni non mentono. Prodigio quando gli angeli s'adirano. Divina perfezione di donna, lascia che io mi scagioni qui, punto per punto, di miei tanti immaginati delitti. Ho tutto marcio di cancrena, degna che io possa stramaledirti. Bella, più che non ti possa dire umana lingua, degna di farmi assolvere da te. Mostro, non hai che un solo modo. Impiegati. No, questo sarebbe un gesto troppo disperato, sarebbe un gesto che mi accuserebbe. Sia dannato per sempre dall'insonnia il letto dove giaci. E lo sarà, signora mia, finché non dormirai con me. Lo spero. Lo so, ma dolce Lady Anna, te ne prego, almeno questa sera. Lasciamo un po' queste schermaglie argute. Siamo una volta più distesi e piani. Dimmi, non è per caso l'istigatore delle immature morti di questi due gloriosi principi attacari, almeno colpevole quanto l'esecutore? Tu, fosti tu la causa e il suo dannato effetto. La tua bellezza sola fu la causa. La tua bellezza che nel sonno sempre la notte mi visitava, sempre così ostinata. Io avrei massacrato l'universo mondo per sentirmi vivere un'ora sola sul tuo seno. Oh, vile assassino, questa mia bellezza me la strapperei tutta dal volto con queste stesse unghie. No, vedi, questi occhi miei non saprebbero guardare indifferenti la tua bellezza straziata. Tu non oseresti a tentar così la tua bellezza se io ti vivessi accanto. Come il sole rallegra l'universo, così m'allieto io della tua vista. Mia luce del giorno e vita. Spenga il tuo giorno una notte nera e morte la tua vita. Non maledir te stessa, bella creatura, sei tu luce e vita per me. Vorrei che così fosse, per vendicarmi. Naturata, ti vendichi proprio di chi più t'ama? Ma sono giusta e umana se mi vendico di chi mi ha ucciso il marito. Signora! Che ha ucciso tuo marito e l'ha fatto al solo scopo di procurartene un altro, uno migliore? Non c'è su questa terra uno migliore. Uno c'è! Ce n'è uno qui, vivo! Che t'ama più che non potesse e non sapesse l'altro. Dov'è? Qui. Perché mi sputi addosso? Vorrei fosse un veleno mortale per te. Mai non uscì veleno da una fonte così suave, mai. Mai non portò veleno un mostro più schifoso di te. Gli occhi tuoi, bella signora, hanno infettato i miei. Fossero basilischi questi occhi e tu restassi immobile in eterno.
Ah sì, morire subito qui, che mi guarda una vita di morte. Questi occhi tuoi, bella signora, onestorte, i miei occhi amare, lacrime matante, come quelle dell'infanzia, vergogna. Questi occhi miei che mai conobbero una lacrima, no, nemmeno quando il padre tuo, Warwick, raccontando la morte di mio padre, ben 20 volte si interruppe in lacrime, e gli ostanti piangevano tutti come arbusti, squassati dalla pioggia. Non mi riuscì di piangere, ma tutte quelle lacrime che non riuscì a strapparmi tanto orrore, è riuscita a strappare la tua bellezza, che mi fa piangere, mi fa piangere. Non insegnar lo scherno alle tue labbra, bella creatura. Sono nata ai baci, ai baci, ai baci, e non esprimere il disprezzo. Se il tuo cuore è assetato di vendetta, allora inventa qui una qualche tua lama acuminata, trapassa questo cuore sincero che t'adora all'unicità e non presto colpisci. Io ho pugnalato il re Enrico VI, ma fu la tua bellezza a spingermi. Io ho massacrato il dolce tuo Edoardo, ma fu il tuo viso d'angelo a incitarmi. Comanda allora che mi uccida io? Te l'ho detto. L'hai detto nell'impeto dell'ira. Ripetilo con calma. E la mano che per amor di te uccise il tuo amore ucciderà per amor tuo un amore ben più fedele, complice tu, di tutte e due le morti. Tu menti. Ora non è mai esistito un uomo onesto. Allora dimmi, è pace fra noi due. Forse più tardi. Ma potrò almeno vivere sperando. Come vive sperando ogni uomo vivo. Degnati di portare questo anello. Vedi come il mio anello chiude il tuo dito, così il tuo seno chiude il mio povero cuore. Va via con l'uno e l'altro, che l'uno e l'altro sono cosa tua. Prendere non è dare. Ti corteggia le donne a questo modo? Buckingham, hai visto bene tutta la sequenza di mia amore e confidenza? Ci fu mai donna corteggiata in un tale stato d'animo? Ci fu mai donna in un tale stato d'animo sedotta? La voglio. Non la tengo a lungo, giuro a Dio che la sposo, ma non la tengo a lungo. L'ho voluta. Presto, la gobba politica, presto. Ma come? Io gli ho scannato suocero e marito. Me la conquisto tutta fatta d'odio, me la conquisto tutta insulti e pianti. È lì presente il sangue, testimone del suo giusto sdegno, Dio, la sua coscienza, e tanti, eccetera. Armati contro me la conquisto. Buckingham, tutto un nulla contro un mondo. Svanì per sempre dall'anima sua il ricordo del suo glorioso principe Edoardo, da me sgozzato a Tesbury, giovane, bello, eletto da natura in gran vena, un tutto re, che l'universo quanto è grande non ne vedrà più un altro. E lei avvilisce il suo sguardo su di me solamente perché l'ho fatta vedova. A lei le paia un sole di splendore. E spendermi un patrimonio in uno specchio voglio, e ingaggiare dozzine di sarti e truccatori. Intendo dove innanzi sì sfigurarmi del tutto affascinante. Lei mi vuole così troppo, è sbagliato, per Dio! Mi voglio come lei mi stima, non voglio più badare a spese, sì. Procurami uno specchio, Buckingham, uno specchio. E nel frattempo splendi, bel sole, bello, splendi, sì, che io mi possa ammirare la mia ombra passo per passo, andando. Ora sì che l'inverno dei nostri rancori a questo sole di oro si fa gloriosa estate. E le pesanti nuvole che incombevano sulla nostra casa sono scese e sepolte nel profondo oceano.
Ecco le nostre fronti coronate ora di corone vittoriose, le nostre armi peste, smozzicate, ridotte a monumenti, tramutate gli allarmi nei fiammi delle allegre brigate. La guerra spaventosa, il minuetto Marte ha spianato le rughe della fronte, ora invece di inforcare acciaio per agghiacciare di spavento il cuore del nemico, e danza, sì. Danza con piede leggero. Nel salotto d'una dama piacente, secondando le note lascivette d'un minuto. Ma io ormai così ridotto a questi spassi, no? Non ci sono più tagliato, no? Di a corteggiarmi davanti a un vero specchio. Ora Sì, temprato, sì, tutto di ferro. Finalmente truffato da mia dolce natura matrigna, dalla normale complessione umana, incompiuto, deforme, varato in termine prematuro, nel mondo del respiro, poco meno che mezzo formato e mezzo davanti a quel poco così sgangherato sbilenco. Evviva! Che persino i cani m'abbagliano incontro si m'accosto, io dico. In questo fischiettante vago tempo di pace, no. Per mio diletto passatempo di contemplarmi l'ombra mia nel sole e studiare, ristudiare tutte le mie varianti alla deformità. E così io non mi potendo mettere a far l'amore come d'uso in questi anni smamolati, ho deciso di uscire scellerato in odio alla stagione troppo allegra. Perciò ho seminato germi di complotti pericolosi, spugni al delitto, profezie devinanzati, sogni, calunnie, tutto per metterlo uno contro l'altro. Odio mortale mio fratello Clarence e il re. E se è vero che Edoardo il bell'uomo scritto leale, quanto è vero che io, così conciato sì, altro non mi rimane che l'essere un falso, tortuoso e traditore. Sì, per questo si è già visto Clarenza in questo primo atto giustiziare. Per certa profezia, la quale dice che la lettera G massacrerà gli eredi d'Edoardo. Così l'amore mi abbandonò per sempre nel grembo di mia amata. Così, ma sì, così, che nel venire non m'avessi a smarrire in tenerezza e la indusse ad esaudirmi in questa guida. Atrofizzato, vedete questo braccio atrofizzato come un ramo secco. Una gobba evidente, plateale, strapolitica, come portassi mia stessa spalla, disuguali le gambe, spropositato, caotico, dissimile, da far pietà, teatro! È come chi dispara su di un roveto, ne strappa i pruni strappa a lui. Io sogno questo regno, mi dibatto e cerco uscirne e vado fuori strada, ma scaverò la strada a colpi d'ascia rossa di sangue e saprò far tornare il criminale Machiavelli a scuola! Così conciato, chi non vale col regno? Io la voglio. E va bene, le voglio la corona. La voglio. O per pesante che sia, per Dio me la trascino giù. Con me. Chi non lo sa che il povero Clarenza è morto? Perché io non spero più di ritornare. Insegnaci ad aver cura e a non curare. Insegnaci a starcene quieti. Buckingham. Sono anch'io pallido come tutti gli altri. Oddio, che tu vedi? Vedi questo? Edoardo, tuo figlio, il nostro re Edoardo, è morto. Se vi resta da vivere piangete, se da morire è tempo. Vai scandaglia pure Lord Hastings, senti un po' come la prende sotto sotto se ci vede, come re d'Inghilterra, voglio dire. Va. Il tuo dolore è mio, per quanti titoli avevo sul tuo nobile marito. Ho pianto anch'io la morte d'un marito, degno, e m'ha tenuta in vita di contemplare le sue due care immagini.
E adesso questi due specchi regali me li ha frantumati la morte stregata. E mi ha lasciato come mio conforto questo, un falso di specchio di vetro, che mi tormenta, sì, perché riflette soltanto il mio squallore. Quanto a Einstein, Buckingham, sì, invitalo alla torre per domani. Digli pure che l'argomento è l'incoronazione. Se lo trovi d'accordo, li sveli pure tutti i nostri piani, se no tagli corto e torni via da me. E digli pure che domani a Pomfre i suoi nemici avranno un bel salasso, sì. E ti è contento della bella nuova, dia alla sua bella sciore un altro bacio. Va? Tu sei vedova, ma sei pur sempre madre di 2 figli viventi, i tuoi bambini. E a me la morte mi ha strappato mio marito dalle braccia e da queste deboli mani le mie 2 stampelle, Clarenza, Edoardo. E il tuo dolore è la metà del mio. È mio diritto piangere di più. Non hai diritto a piangere con me, non nello stesso tempo. So piangere da me io, governata dall'umida luna. Io sono in grado di inondare il mondo con le mie tante lacrime. Oh mio sposo e signore, oh mio Edoardo. Mai non subì una perdita più grave una vedova. Mai non subì una perdita più sconsolata una madre. Io sono la madre di tutti quanti insieme a questi dolori. Ciascuno di voi ne ha soltanto una parte, la sua. Io sono il tutto delle vostre parti. Io sono tutti. Lei piange per Edoardo, anch'io lo piango. Ma piango per Clarenza io, e lei no. Piangono per Clarenza queste voci bianche, e anch'io lo piango. Ma io piango anche il mio Edoardo, e loro no. Ma questi occhi di tutti sono io. Mi dici tutto prima di dormire? Ma tu ricordati quando sarò re? Dovrai esigere da me la contea di Hereford, con tutti i beni mobili ed immobili di quel nostro caro defunto re Edoardo IV. Sì. Capitano, come stanno di grazia i miei bambini principi? Non potrai mai più vederli. Il re non vuole. Il re? C'è un re? Dio ci protegga e scampi lui dal titolo di re. Ditemi che mai vuole questo re a venire fra me e l'affetto dei figli miei. Io sono la madre. Chi mi potrà impedire di vederli? E io
Signora, l'ultima volta che sono stato a Olba ho visto delle fragole stupende. Non potreste per caso andare a cogliermene un po'? Grazie. Adesso tutti, ditemi che merita che mi ha scombinato il corpo in questo modo, con sortileggi, pratiche infernali, diabolici, di magia. Che merita, che merita. Ma guardate, questo braccio scarno, avvizzito come ramo secco. Fu lei in combutta con quell'altra puttana della sciora a scombinarmi il corpo in questo modo. Sì, dici sì, e le proteggi queste due puttane per San Paolo. Non vado a pranzo se non vedo la sua testa. Ti prego, Buckingham, stammi dietro al sindaco di Londra, sì. E quando troverai il momento giusto, ricordagli che i due figli di Edoardo sono bastardi. Rammenta pure ai cittadini tutti la crudeltà, la lussuria del nostro fu Edoardo. O al sindaco in privato racconta pure che quando mia madre era incinta di Edoardo, mio padre allora si trovava in Francia, sì, ma da sempre. Attenta a questo con circospezione, perché sai bene che mia madre è viva. E allora? Che hanno detto i cittadini? Viva Riccardo, l'hanno gridato? No, Cari concittadini, viva Riccardo è troppo, non è vero, è troppo. Troppo. Non so se rispondervi a mio modo o consentire al vostro, o non rispondervi. D'altra parte, se taccio mi pensate aristocratico, se non vi rispondo mi credete un nemico, dunque parlando e non parlando dico grazie. Questo è troppo per voi, poco per me. Voglio nascondermi a questa mia grandezza, che farmi grande di questo mio nascondermi. Ma grazie a Dio non sono indispensabile. Che se lo fossi cosa non mi sarebbe indispensabile. Per esservi d'aiuto. C'era una volta un re. C'è cos'mai un regno. E questo che vi lascio. Volete per forza imbarcarmi in un mare di catastrofe? Io non sono insensibile, ma sensitivo, anche contro il demonio, Dio e la mia coscienza. E Buckingham. Son re, Buckingham. Son re. Son re! Son re! Amen, amen. Lasciatemi pregare.
quando sarò re la con gli al Ah, sorre! la Il marmocchio Edoardo vive, respira. E io sorre. Senti, non conosci per caso un gentiluomo le cui pretese sprezzino dall'alto i suoi modesti mezzi d'esistenza? E tu? O tu? Il nome, ho detto il nome! Non deve essermi nuovo. Vola, ti dica, portamelo qui! Cosa ti ho detto? Vieni qua. Spargi un po' dappertutto la voce che mia moglie Anna è molto gravemente malata. Sì. Io farò in modo di serrarla in casa. Trovami un gentiluomo disastrato da sposare alla figlia di Clarenza. Il ragazzo è un po' scemo, non mi inquieta. Sei troppo sognato! Che ci stai a fare lì, vola! Ho detto racconta l'universo mondo, che le regine non hanno più speranza! Non torna indietro in 4, in 8, in 1000! Si fa prima. Non mi fanno dormire, Dio. I due bastardi chiusi nella torre. Stalli attento, sorveglia la tua moglie. Se scrive Richmond, rispondi tu. Ecco, Enrico IV presagiva una volta che proprio questo Richmond sarebbe, anzi, presto disse, diventato re d'Inghilterra. Sì, forse, Richmond. Enrico IV però non seppe presagire la sua stessa morte, e per mia mano. Buckingham, che ore sono? Che ore sono, Buckingham? le 10. E tu lascia le battere, come nell'orologio inopportuno! Ti rimani fra questa tua meschina cattonaggia il mio gran militare, non mi tediare, Buckingham! Oggi non sono in vena! Il figlio di Clarenza è sotto chiave, l'altra figliola è sposa a un pover'uomo, i figli di Edoardo sono in pace, Lady Anna ha detto buonanotte al mondo. Richmond vuole in sposa quella figlia troppo giovane in mente, Elisabetta del mio fu Edoardo. E la corona. Subito voglio darmi allegramente a far la corte. Casby, allora buono o cattivo, il nuovo al male! Male, davvero male, se è morto un vescovo da lì, è passato a Richmond e Buckingham coperto dai gallesi, è sceso in campo, e lì con Richmond mi inquieta, Buckingham lo ignoro, vola, ho imparato il commento fatto il servo assente nel nugio piccolo, questo si mena dietro l'impotenza misera, a tempo lento di lumaca, dunque mi si dava un poco breve, vola, Mercurio, Giove, Araldo, per me!
Evita di dormire la notte e digiuna il giorno. Confronta sempre la tua gioia morta con quella viva. Cerca di immaginare i tuoi bimbi sgozzati molto più belli di quanto in realtà erano. Pensa più grande quello che hai perduto e crederai peggiore la causa della tua rovina. Tu sei mio figlio. Sì, signora, grazie a Dio, a mio padre e a voi. E allora devi sopportare. Signora, non sopporto quanto preso da voi. Lasciami dire. E dite, tanto non vi sento. Dirò parole brevi e contenute. E poche, buona madre, perché ho fretta. Io t'ho aspettato. Lo sai Dio ma quanto, in angoscia e tormento. E non vi sono forse venuto incontro? Sì, per la mia sventura. O muori tu in questa guerra o di dolore io. Amen. Maledetto. Amen. Voglio tutta la mia disperazione. Voglio farmi nemica di me stessa. Non ho più figli di sangue reale per il tuo vampirismo. Quanto alle figlie, quelle no, Riccardo. Saranno monache, non regine in pianto. Tu hai una figlia bella e virtuosa, si chiama Elisabetta, no? E per questo dovrebbe morire. Signora mia, se io torno vittorioso da questa guerra voglio fare del bene a te e ai tuoi più di quanto non abbia fatto male. Parla svelto, che queste tue parole di bontà non abbiano a durare più della tua bontà. Innamorato, sì, dal profondo dell'anima mia, amo tua figlia Elisabetta, voglio farla regina d'Inghilterra. La madre di mia figlia sì lo crede dal profondo dell'anima sua. Che vuol dire? Dico che l'ami dello stesso amore di chiamasti i suoi cari fratelli. Buon giocare a Fa intendermi, voglio farla regina d'Inghilterra. E chi sarà il suo re? L'unico che potrà fare la regina. Io che ne pensi? E come? Come le farai? Insegnamelo tu. Trasformandoti forse, non essendo più tu. Quando ritornerò cinta alla fronte delle mie ghirlande di vittoria, me la trascinerò nel letto di chi ha vinto. Sua sarà la mia gloria. Lei soltanto a trionfare, il Cesare di Cesare. Farei meglio a dire. Dille che l'Inghilterra starà in pace. Con guerre all'infinito. Dille che il re che può ordinare. Cosa che a lei sia- proibisce il re dei re. Dille che regnerà Buona alta e solo a possente. piangere. Dille che l'amerò d'amore è eterno. Ma quanto dura la tua Fino alla eternità? fine della sua bella E vita. la sua vita, quanto Finché sarà natura bella? e cielo lo vorranno. Che vorranno il diavolo e Dille che Riccardo. c'è qui un re schiavo ai suoi piedi. Ma lei come tua suddita non t'ama. Dille che per San Giorgio, Profanato. per la mia gelosia, Disonorata. per questa mia corona, Usurpata. giuro, Ed è falso lo giuro sai. sul mondo, È sul pieno. mio padre che è morto, Con la tua vita l'hai lo giuro su me stessa, Tu hai tolto ogni valore anche a te stesso. lo giuro su Dio, L'hai troppo offeso. sull'avvenire, L'hai screditato con il tuo passato. e allora dille che l'amo! Fino a quando mi tenterà il demonio, Ma che fa se ti tenta fin di bene? dovrò dimenticarmi di me stessa. Ma sì, se ricordarti ti fa male. Ma tu hai ucciso i figli miei. Per seppellirli meglio, no? Nel grembo di tua Io figlia. dovrò dunque andare da mia figlia e persuaderla. Che può fare felice sua madre. E io vado. E baciala da parte mia. Così. Scrivimi. Sovrano potentissimo, una gran platto. Voli qualcuno, Voli. Radcliffe. Casby. Dove è Casby? Stupido scellerato! Che ci fai lì impalato? Solo mi dite prima quello che devo dire. Hai ragione, Casby, hai ragione. Digli che ruoli gente all'infinito. Io signore. E vorresti forse procedermi? Ma vostra altezza. Ho cambiato idea. Stanley. Stanley! Stanley.
Stalle buone o brutte notizie? Buone, buone. Che un indovinello questo Stanley, Richmond, è sul mare. E si scopre il mare sopra lui! Coniglio rinnegato che ci sta a fare là! Viene qui a reclamare la corona, che dici? Che? La spada arrugginita e vuota il trono? È morto il re? Quale era di riarci ancora viva all'infuori di me? Allora dimmi, stupida scemonita scellerato, rimbambita idiota, che ci sta a fare quello là sull'acqua? Non so che dire. Questo è l'aspetto del principe Edoardo. E voglio un altro cavallo, fasciatemi, ma che sangue. Pietà di me, Gesù. Elia, non è che un sogno. Tu, coscienza vigliacca, mi tormenti. E l'aspetto è questo, per Enrico VI. I fuochi ardono azzurri, colore morto della mezzanotte. Clemenza! Sudo freddo, che brividi, l'horror vacui. Grey, River, Voten! Non c'è creatura al mondo che mi ami, e se muoio nessuno avrà pietà di me. Vedi? Non saprai mai quanta importanza hanno per me gli amici. Quanto raro e strano sia per me trovare in questa vita, fatta di tante avversità, di scopi, poter trovare un amico con queste qualità, che abbia e dia le qualità su cui vive l'amicizia. Senza queste amicizie, che cauchemar la vita. I miei nipotini assassinati. Rockliffe, il gallo del mattino già dal borgo ha salutato Alba. Questa l'abbiamo detta. No. La mia sventura fatta sposa. Che ne pensa Northumberland? E Sarri cosa ha detto? Conta le ore, dammi un calendario, c'è il sole stamattina. Chi l'ha visto? Tu no. E allora non ha voglia di mostrarsi. Ma questo stesso sole, sì, questo sole che mi tiene il broncio, guarda torvo anche Richmond. Richmond, a San Paolo le ombre questa notte mi spaventano più della realtà. 10.000 armati, il gallo del mattino, no. Perché tutti i nostri amici l'avevano detto. Erano sicuri che i nostri sentimenti si accordassero intimamente. Anche per me è difficile capire. Lasciamole al destino queste cose. Scrivimi. Non è poi così tardi. Allarmi, mettiamola quel drappo al mio cavallo, lor stalle, si chiamatelo che avanzi con i suoi. Io i miei li disporrò nella pianura così ordinati, tutta in lunghezza stesa l'avanguardia. I nostri arcieri al centro. Surrey e Norfolk comanderanno questi fanti a cavalli, seguirò io col grosso dell'esercito San Giorgio per l'inforzo, coscienza al diavolo! E così te ne vai, parti per l'estero. E quando pensi di ritornare? Ma è una domanda inutile. Difficilmente sai quando ritorni. Troverai molte cose da imparare. Un cavallo, il mio regno per un cavallo. Ritiratevi, sire. Vi cerco io un cavallo. Ritiratevi. Forse potrete scrivermi. Dormiamo. Vile, ho giocato la mia vita ed odio ora sto saldo al banco. Penso che oggi nel campo ci fossero 6 Richmond, che già 5 ne ha uccisi. E quello mai. Un cavallo!